Dopo 12 anni, in Veneto potrebbe essere reintrodotta l'addizionale IRPEF per redditi superiori ai 15.000 euro e con percentuali progressive. Al momento nulla di deciso, ma la Giunta sta valutando la misura, assente dal 2010, che faceva della nostra l'unica regione tax free. Ma la situazione di famiglie e imprese è talmente delicata da richiedere una riflessione. Io lo ritengo dovuto, perché mai come in questo momento c'è bisogno dell'intervento da parte, del pubblico, dello Stato, della regione. Siamo in una crisi profondissima. Se la Regione del Veneto arriva a chiederci, e dico chiederci perché siamo stati consultati ovviamente come associazione di categoria insieme a tutte le altre realtà sociali, diciamo, di applicare una addizionale, vuol dire che la situazione è davvero problematica. L'obiettivo è far entrare nelle casse regionali 300 milioni di euro da destinare al sociale e alle fasce più deboli della popolazione. La regione si è confrontata con le categorie economiche che si sono dette favorevoli alla reintroduzione dell'imposta. E abbiamo dato un parere favorevole. Perché? Perché siamo certi che i fondi generati da questa addizionale IRPEF andranno ad essere utilizzati effettivamente per chi davvero ne ha bisogno. Per tanti anni abbiamo goduto, tra virgolette, questa non pagarlo, e adesso dobbiamo fare un po' un sacrificio tutti quanti e metterci a disposizione della collettività. Massima disponibilità al confronto arriva anche da CGIL, CISL e UIL, che chiedono però un meccanismo di progressività e tutela dei redditi più bassi e che il gettito dell'IRPEF venga interamente destinato ad interventi sociali e di sostegno alle famiglie. Concorda con i sindacati il presidente di Unioncamere, che però chiede attenzione anche per il mondo produttivo. Non solo un aiuto alle famiglie, a chi ha più bisogno, ma anche una parte deve essere data alle imprese, perché le imprese, se chiudono, non creano ricchezza, ma i titolari delle imprese, una volta chiuso, non hanno la cassa integrazione.